L'ex difensore di Milano e Genova, Cacca Calazze, è stato eletto sindaco di Tbilisi, capitale della Georgia. A scrutinio concluso ha ricevuto il 51,13% dei voti, circa il 35% in più di quelli ottenuti dai suoi due sfidanti. Calazze è uno degli esponenti principali del partito Cartulio-Znieba, il sogno georgiano del miliardario ed ex primo ministro Boris Ivanishvili, che cinque anni fa lo volle già nel governo georgiano come ministro dell'energia e poi vice prelier. Grazie.